Non puoi combattere una guerra da solo, il cuore è un'armatura... No vabbè ragazzi, è assurdo. Guardate che ho beccato a scuola. Camilla, che ti prendi? Stai bene? Camilla, Camilla, Camilla! Perché vieni qui ogni settimana? Per cantare. L'unica cosa che mi fa stare bene. Sei stata ingenua e commesso una leggerezza. Ti hanno fatto del male. Ti conosco per la tua musica. Oggi torno a essere me stessa, a fare ciò che amo, a tirare fuori la voce. Supererai solo io e te, due gocce di pioggia che salvano il mondo dalle nuvole.